Non molto tempo fa mi è stato chiesto come avessi finalmente riconosciuto il vero amore. Ho risposto che l'amore lo riconosci quando guardi con occhi diversi. L'amore non è quel fuoco enorme che arde e brucia tutto. No, quello l'ho conosciuto e con l'amore non ha niente a che fare. L'amore è una fiamma piccola ma costante, che brucia, brucia di continuo, ma che bruciando crea invece che distruggere. L'ho capito quando, dopo tanti incendi giganti, nati spontanei e spenti facilmente, sotto sotto c'era sempre quella fiammella che, nonostante tutto, bruciava e creava. Tu. Tu mi sopporti, ti prendi cura di me, mi migliori ogni giorno. Io non posso prometterti che sarò il marito perfetto, perché non sono l'uomo perfetto. Non posso prometterti di continuare a mettercela tutta, di continuare a trattarti sempre come una principessa e a mettere sempre te prima di tutto. Quando ci siamo conosciuti, non ci siamo piaciuti subito. Ci abbiamo messo un po'. Ma nonostante all'inizio pensavo che non fossi il mio tipo, ricordo perfettamente il giorno in cui ho pensato che tu fossi speciale. Eravamo al parco, io ti parlai di quello che mi era successo da poco, dei miei problemi di salute che avevo superato, ma che non sapevo se avrei superato per sempre, se fosse un capitolo che si sarebbe definitivamente chiuso, oppure se si sarebbe riaperto in futuro. E tu mi hai guardato dritto negli occhi e mi hai chiesto se io avessi paura. E la tua domanda era esattamente quello di cui avevo bisogno, perché nessuno me l'aveva mai fatta. Io ho capito che non ci conoscevamo ancora bene, ma ti importava di me. Non di quello che mi era successo, ma di come mi sentissi. Io ti prometto che ti sceglierò ogni giorno. Non importa cosa, non importa quando, non importa. Ogni giorno che sarà detto o non sarà detto, io ti dirò sempre sì. All right, I give up.